Lette dal tuo. Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. Buongiorno Andrea, a te la linea. Grazie Natalia. Oggi celebriamo il 118° anniversario della nascita di Giovannino Guareschi, assieme a un gradito ritorno che è quello di Paolo Gulisano. Guareschi appunto avrebbe compiuto ieri, è nato il 1° maggio, nella festa di Beltane, Calendimaggio, eccetera, dando vita con la sua esistenza a una delle pagine, vista anche la precocità con la quale poi si accostò allo scrivere e a leggere cose in sintonia con quello che scriverà. Allora, poi vi dico subito, per obituario, Anna Goel, grande attrice, forse non conosciutissima, ma sicuramente enorme talento, e soprattutto, per chi conosce il mondo milanese, dolce metà di Roberto Marelli, che è forse probabilmente il più grande attualmente vivente studioso, attore e studioso di milanesità. Allora, sentiamo se c'è pronto, ma ne parliamo dopo. Paolo, ci sei? Paolo Gulisano. Buongiorno Andrea, buongiorno a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà e ben ritrovati a tutti. Bene, graditissimo ritorno dopo qualche mese, ma ecco, vedi che la festa di Beltane favorisce il rigoglio, il risveglio delle menti più acute. E tu, tra le altre cose, ti sei dedicato anche e sicuramente, per quanto riguarda la letteratura padana italiana, a Giovannino Guareschi. Devo dire, è un personaggio che col passare del tempo, noi celebriamo i 118, quasi 120, ecco, fra 2 anni sono 120, cioè praticamente quasi 5 quarti di secolo che ci accompagna, e soprattutto dagli anni 40, 50, 60, morirà precocemente nel 68 a Cervia, ma appunto ci accompagna con quelli che sono i suoi capolavori di scrittura. Pensa Paolo che un altro Paolo come te è un nome che io ho sempre amato e ho avuto un sacco di amici molto graditi, ma Paolo Gambi, non so se lo segui sui social, è un poeta di Ravenna che vive a Milano, ma comunque torna spesso a Ravenna, si sente romagnolissimo, ma contribuisce anche, direi, dal punto di vista cristiano, perché questo è il suo temperamento, al miglioramento delle arti e delle lettere. Ma lui considera, Paolo Gambi, stiamo parlando di Paolo Gambi, considera addirittura Giovannino Guareschi il più grande scrittore italiano del secolo scorso. Tu arrivi a concepire questa valutazione, Paolo, o non te la senti di ardire simili vette, per sicurezza? A te la parola, Paolo. Grazie Andrea. Ma sì, io quasi quasi sottoscrivo questa affermazione del poeta. Se per l'Ottocento non c'erano dubbi su chi fosse il più grande scrittore italiano, ed era Alessandro Manzoni, ma per il Novecento sì, anch'io sottoscrivo, perché anche se Guareschi è stato abbastanza negletto dalla cultura ufficiale, è considerato uno scrittore di genere, cioè uno scrittore umoristico. In realtà non è stato solo uno scrittore umoristico, anzi Guareschi è uno scrittore commovente, uno scrittore profondo, è uno scrittore che fa pensare. Dai libri sull'esperienza del campo di concentramento della Seconda Guerra Mondiale, Diario clandestino, che è uno dei più bei libri, diciamo così, sull'esperienza, chiamiamola così, concentrazionaria, non carceraria, concentrazionaria. Sappiamo che c'è stato un libro famosissimo, Se questo è un uomo, di Enrico Levi, ma rispetto alla testimonianza di Levi, quella di Guareschi è una testimonianza piena anche di speranza. Il libro di Levi era molto cupo e sostanzialmente alla fine diceva: se esiste Auschwitz non può esistere Dio. Quindi era proprio un libro
che negava la speranza. Ecco, invece Guareschi nel diario clandestino ci dice che sì, è vero, esistono cose come i campi di concentramento, l'uomo è capace di fare delle cose terribili, però c'è in lui anche una scintilla di luce e i drammi della storia avvengono non perché non c'è Dio, ma perché gli uomini non ascoltano Dio e si imbestialiscono. Allora Guareschi ha scritto delle cose straordinarie, ha scritto Don Camillo, la saga di Don Camillo e la saga di Don Camillo e Peppone è una saga, diciamo così, che racconta veramente l'Italia del dopoguerra. Montanelli, collega e amico, diceva che non si può capire l'Italia del dopoguerra se non si legge Guareschi. E poi, oltre a questo spaccato di storia locale, che poi ha una valenza più generale, quasi addirittura universale, perché tutto è ambientato, la saga di Mondo Piccolo è ambientata in una fetta di terra che sta tra il Po e le prime propagini dell'Appennino, eppure si svolgono drammi umani, e si svolgono avventure, si svolgono vicende di grande respiro umano. Tanto che Guareschi è stato è lo scrittore, se vogliamo, come dire, lasciare un attimo di dubbio se sia davvero o no il più grande, però una certezza c'è, è l'autore italiano più letto, tradotto nel mondo, tradotto in oltre 60 lingue, compreso il coreano, compreso le lingue più strane, compreso il finlandese. Una volta incontrai personalmente una signora finlandese che era una lettrice di Guareschi, la incontrai a una mia conferenza proprio. Presentavo un libro, lei era venuta e mi disse che aveva letto fin dai tempi della Finlandia. E quindi pensate, il Guareschi appunto, che ambienta le sue storie in una coreografia appunto padana, emiliana, letto nelle tundre finlandesi, eppure io le chiesi che cosa l'ha colpita di Guareschi, disse perché Guareschi parla dell'umanità. Ecco, è proprio così. Guareschi ci dà uno spaccato straordinario di umanità e non è poco per uno scrittore. E poi sottolineo anche questo fatto, Guareschi appunto non fu semplicemente uno scrittore umorista, ma fu uno scrittore in grado nello stesso racconto di far sorridere, di far pensare e di commuovere. Ci sono dei racconti di Guareschi che fanno veramente commuovere, toccano il cuore, e questo non è poco per uno scrittore, questa capacità di affrontare proprio tutte le diverse sfumature dell'umanità, del vivere umano. Quindi un grande scrittore, morto, come dicevi tu giustamente Andrea, troppo giovane, morto a soli 60 anni, ma perché appunto il cuore gli si spezzò per le sofferenze che aveva avuto, cioè sia il lager nazista del 43-45 e poi anche a metà degli anni 50 finì in carcere per un anno a causa della sua libertà di essere un giornalista che diceva quello che pensava, e quindi venne querelato niente meno che da Alcide De Gasperi, e per una vicenda che adesso qui è un po' troppo lungo a spiegare, però fu l'unico giornalista, credo, nell'Italia del dopoguerra a finire in galera per più di un anno nel carcere di Parma per le sue idee, per aver espresso delle idee che andavano un po' a colpire i potenti. Quindi anche questo, Guareschi, uno straordinario maestro di libertà. Ecco, questa Radio Libertà non poteva che rendere omaggio appunto a questo grande giornalista libero, uomo libero, che diceva quello che pensava, che sì, era da una parte sicuramente un anticomunista, ma dall'altra parte non risparmiava i suoi strali e soprattutto le sue analisi, no? Anche nei confronti, diciamo così, di chi era al governo, la Democrazia Cristiana e quant'altro, eccetera, eccetera. Quindi veramente un uomo che rispondeva solo alla sua coscienza e al Padre Eterno e ai suoi lettori. Questo, come dire, aveva un rapporto straordinario con i suoi lettori. Se si va
a Roncole Verdi, dove c'è la casa di Guareschi, dove c'è l'archivio di tutto quello che ha scritto, dei suoi libri, ed è gestito dalla famiglia Guareschi, dal figlio e dalle nipoti, troverete conservate un numero incredibile di lettere di lettori che gli scrivevano, che chiedevano anche consigli, che chiedevano lumi, e ancora oggi molti dicono: cosa direbbe Guareschi se ci fosse oggi? Beh, la risposta è che Giovannino ha già detto tutto, basta veramente andare a ritrovare, a riscoprire i suoi racconti e anche proprio gli articoli del suo giornale, perché appunto lui ha diretto per lungo tempo un giornale che si chiamava Il Candido, un giornale appunto di opinione, un giornale anche dove si faceva letteratura, perché i racconti di Mondo Piccolo nacquero proprio 80 anni fa come racconti a puntate sul Candido. Esattamente, lo trovo padanissimo, non c'è una celebrazione fine a se stessa in questo aggettivo, perché oltre a essere nato nel cuore esatto della Padania, al confine tra l'altro tra Lombardia ed Emilia, qualcuno lo considera puramente emiliano, io lo considero lombardo emiliano, per tanti motivi, anche perché venni a vivere a Milano per un certo periodo, non dimentico, ma lo trovo padanissimo in un aspetto che tu stai già illustrando esemplarmente: la versatilità, l'eclettismo, la curiosità. Non si considerava solo scrittore, ma anche giornalista, portavoce diciamo di un mondo, quello contadino, che era stato già ai tempi un po' dimenticato dal mondo delle comunicazioni di massa. Ecco, in tutto questo fedele alla tradizione, ma capace di comprendere l'evolvere della situazione, con un occhio sempre attento a tutto, sia a livello macro-regionale, sia a livello nazionale, sia a livello internazionale. Quindi un uomo del genere, tanto ammirato perfino anche da un Indro Montanelli, che gli stava dietro sul piano giornalistico, ma non poté mai essere uno scrittore di tal taglia e di tale irrequieta genialità. Ecco, questo esempio è un esempio proprio, secondo me, delle nostre terre, della fertilità creativa delle nostre terre. Non che le altre non lo siano, cioè voglio dire, in tutto il mondo c'è creatività, arte e capacità di esprimersi. Però se c'è una cifra che li contraddistingue è questa versatilità e questo eclettismo. Non trovi tu, Paolo? Sì, assolutamente. Allora davvero la vita di Guareschi fu proprio sottesa lungo la via Emilia, ecco, proprio da Parma. Lui era nato in provincia di Parma, a Fontanelle di Roccabianca, proprio sul Po, e poi diciamo così fece le scuole a Parma, cominciò la prima esperienza giornalistica nella Gazzetta di Parma, che è stato è ancora oggi più antico quotidiano d'Italia, e poi si trasferì a Milano, chiamato a Milano tra l'altro da un altro grande giornalista, giustamente potremmo anche qua dire chiamato Pagano, perché è reggiano, ma poi anche lui vissuto a lungo a Milano, si è espresso artisticamente a Milano, che era Cesare Zavattini. Quindi Zavattini lo chiamò a Milano a lavorare a una rivista che si chiamava Il Bertoldo, e quindi anche Milano fu nel cuore di Guareschi, e la cantò Milano, perché c'è uno dei primi libri che scrisse prima ancora della guerra, quindi prima di Don Camillo, che si chiama La scoperta di Milano, che davvero, quindi era la Milano della fine degli anni 30, prima che arrivasse l'orrenda guerra, la seconda guerra mondiale, era tutta un'altra Milano. Era una cosa straordinaria, la Milano delle case di ringhiera, eccetera. Chi ama Milano e chi ama le nostre radici vada veramente a leggersi anche questo romanzo, quest'opera, La scoperta di Milano. Verrà appunto un altro Guareschi, vedrà appunto Guareschi capace proprio di cogliere i dettagli della realtà. Ecco, quindi davvero potremmo dire, come dicevi tu, senza campanile, senza sciovinismo, che davvero questa nostra terra ha dato dei grandi scrittori, no? Terra considerata operosa, certo, industriale, eccetera, ma anche terra di grandi letterati, di poeti,
appunto pensate nell'Ottocento i più grandi erano quattro: Maso Grossi, Parini, Manzoni, l'abbiamo già detto, ma poi anche nel Novecento c'è uno scrittore che io amo moltissimo, poi magari troveremo il modo di parlare, che è Eugenio Corti, di Besana Brianza, autore finora delle opere più affascinanti della narrativa del Novecento, il romanzo monumentale Il cavallo rosso. Qualcuno l'ha definito Eugenio Corti il Tolstoi italiano, e prima o poi ne parleremo. Quindi sicuramente sì. Pronto? Sì, ci sono. Mi ero fermato un attimo. No, ecco, voglio dirti, sì. Sempre Paolo Gambi, questo non è che io lo voglia citare per forza, anche se così consiglio un po' a tutti di andarlo a pescare nei social, perché dice delle cose che sono interessanti, stimolanti, sia dal punto di vista letterario che dal punto di vista così della cultura in generale. Ecco, sostiene che è stato così sottovalutato da emarginarlo volontariamente dalle antologie scolastiche, cosa gravissima chiaramente, perché io non nego la grandezza di Italo Calvino, Carlo Cassola, tutti i grandi fra virgolette scrittori italiani del Novecento, ma mi sembra veramente assurdo che i nostri ragazzi, io qui parlo da prof in pensione ma pur sempre prof, e che i nostri ragazzi siano orbati, siano purtroppo messi in condizione di non leggere delle opere di tale valore, non trovi, Paolo? Assolutamente sì, ripeto, io veramente farei leggere a scuola Diario clandestino, testimonianza di come appunto si sopravvive anche al lager. Ci sono alcuni passaggi in Diario clandestino, ad esempio c'è una sorta di poesia che lui dedica alla Germania, no? Dice: signora Germania, tu non mi fai uscire di qua, però non puoi impedire che qui entri tutto all'interno del lager, i miei ricordi, le cose che mi sono care, eccetera, eccetera. E poi questa lettera alla Germania, che appunto rappresenta come si affronta anche una situazione del genere vivendo senza odio. Guareschi dice: io non odio nessuno, non ho mai odiato nessuno, neanche i suoi avversari, neanche chi lo insultava, chi lo emarginava, chi gli chiudeva le porte dei giornali e anche, appunto, come dicevi anche tu, in fondo il mondo della scuola. Non ha mai odiato nessuno, è veramente un maestro di umanità. E poi leggere Guareschi fa bene all'assoluto. Consentimi di parlare anche un po', io sono un medico oltre che scrittore, ma io uso Guareschi come antidepressivo. Quando qualcuno è giù di morale, quando vede tutto buio, eccetera, io consiglio di leggere Guareschi, perché è un umorismo buono, è un umorismo che fa bene, è un umorismo che strappa un sorriso. Io voglio ricordare, se me lo permette Andrea, non è uno spot, ma recentemente ho pubblicato un libro che si chiama Parole che curano, il cui sottotitolo è proprio perché leggere Giovannino Guareschi fa bene. Quindi ho riletto Guareschi sotto questo aspetto anche medico, psicologico, perché prendendo in considerazione proprio alcuni suoi racconti, dove parla proprio di malattia, di salute, di medicina, dove era anche molto, come dire, critico verso un cattivo uso appunto della medicina, ma poi ci rideva anche su e svelava anche, come dire, gli accorgimenti che bisogna avere con i medici. Lui diceva: al medico come dire, basta il proibirvi qualcosa, per cui fategli credere che bisogna proibire quello che non vi importa troppo. Ecco, quindi aveva anche questo aspetto, per cui io che già scrissi anni fa su Guareschi una sorta di biografia e guida all'opera, adesso ho pubblicato questo testo che secondo me aiuta a utilizzare Guareschi a fini di star bene, di star meglio, perché appunto Guareschi riesce a far star meglio, riesce a darci un po' di serenità anche nei momenti un po' di tristezza, di buio, di depressione.
Senti, passano ancora in televisione, mi sembra su Rete 4, non vorrei sbagliarmi, i film dove appunto troneggiano i noti, purtroppo defunti da un pezzo, Fernandel e Gino Cervi, che interpretano i due massimi personaggi della principale raccolta di racconti e di romanzi del nostro. Pensi che il fatto che dei giovani, insomma, si imbattino per caso, temo, nel senso che magari non sono ben avvisati che passano ancora questi film, che si imbattano in TV o in altri canali in queste produzioni, sia positivo oppure lo consideri una diminutio cordis rispetto ai libri reali del Giovannino? Ma ti dirò l'una e l'altra cosa, nel senso che i film hanno un pochino semplificato i contenuti dei racconti di Guareschi. Hanno fatto diventare un po' Don Camillo e Peppone un po' delle maschere, però ugualmente questi film, dove tra l'altro almeno inizialmente Guareschi aveva anche contribuito alla sceneggiatura, almeno dei primissimi film, ma questi film comunque, il fatto stesso che continuano ad essere proiettati, continuano ad avere anche un'audience significativa, ci dicono comunque di quanto queste storie siano veramente affascinanti. C'è gente che li guarda per la 20ª volta e non si stanca, conosce già tutte le battute e tutte le trame, ma ecco, rivedere proprio, secondo me, la gente perché rivede ancora Guareschi? Proprio perché Guareschi fa bene, perché rimettersi davanti a quelle pellicole in bianco e nero che parlano di un'Italia che non c'è più, perché non ci sono più i comunisti, almeno quelli come Peppone, e mi verrebbe quasi da dire purtroppo, perché Peppone era un galantuomo, e non ci sono più neanche, e anche qua mi spiace dirlo, non ci sono più i preti come Don Camillo, sostituiti dai pretini modernisti. Lui l'aveva già intravisto nella sua ultima opera Don Camillo e i giovani d'oggi, poi ripubblicato come Don Camillo e Don Chicchi, in cui c'era appunto questo scontro tra Don Camillo, che attaccato alla tradizione, e Don Chicchi, che è un pretino tutto moderno, finisce quasi scodinzolante, e deve andare sempre incontro al mondo, eccetera. Quindi, eppure quell'Italia non c'è più, quei personaggi, quei tipi umani non ci sono più, però continua a essere visto, continua a piacere. Perché? Ma io credo perché appunto la gente, guardando quelle storie, dice dentro di sé come sarebbe bello se il mondo fosse così. Sono un po' delle favole, se vogliamo, no? Ma le favole sono delle cose molto belle, molto importanti, perché servono a guardare al mondo anche con speranza, di dire che bello se il mondo fosse così, se si litigasse ma poi alla fine ci si riconcilia, nel nome non di un vago volemose bene, ma proprio nel nome anche del bene comune, del rispetto, così come accade appunto a Peppone e Don Camillo. Ecco, quindi secondo me va a toccare queste corde anche di chi guarda, di chi è spettatore. Credo che susciti proprio questo sentimento di dire come sarebbe bello se il mondo fosse così, e allora in qualche modo cerchiamo di farlo essere così. Cioè, l'invito di Guareschi, anche in tutto quello che faceva, tutto quello che scriveva, anche nel suo impegno civile di giornalista, era proprio, potremmo dire quasi come uno slogan moderno, un altro mondo è possibile, ma allora lavoriamo per questo mondo. Cioè, lui lavorava facendo quello che era il suo mestiere, il giornalista, non altro, ma appunto denunciando le magagne del tempo, della politica, della società, mettendo in evidenza anche il bello e il buono che c'era. Quindi direi che era coerente tra quello che era come scrittore, come artista, che anche, come dire, utilizzava la fantasia, la poesia
molte pagine di Guareschi sono proprio pura poesia nelle sue descrizioni del Po, delle cascine, di quella vita. Ecco, quindi così come anche della realtà urbana in cui era immerso. Non dimentichiamo che appunto poi visse quasi tutto questo tempo a Milano, solo dopo, diciamo, il processo, dopo la condanna, dopo il carcere, si ritirò quasi un po' dal mondo. Certo. Abbiamo il break, Paolo, poi ancora qualche minuto con te, ti devo fare un'ultima domanda. A dopo. Grazie. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. Di nuovo a te la linea, Andrea. Grazie. Allora, vorrei un'ultima riflessione con te sul politico, sul Guareschi politico, cioè come, diciamo così, pensatore, ma anche satirico, nel senso che noi conosciamo le sue vignette del Candido o di altri contesti giornalistici in cui rappresentava i comunisti come trinariciuti, no? E quindi era forte questo alito, questo vento anticomunista, però appunto, come hai fatto intendere prima, seppe reagire anche ai summit democristiani che non capivano il senso della sua scommessa, e al tempo stesso sappiamo di una certa sua antica fede monarchica che si rifaceva così ad antiche tradizioni regie che non dovevano morire. Allora, come mettere assieme tutti questi aspetti, Paolo del Grande, Giovannino? Allora, partiamo appunto da queste sue simpatie monarchiche che non aveva mai nascosto. Allora, Guareschi credo che fosse perfettamente consapevole dei limiti e anche degli errori storici compiuti dai Savoia. Potremmo dire che era un monarchico, non un savoiardo, non un sabaudo, scusate. Ecco, ma come dire, lui sosteneva il principio monarchico, tutto sommato vedeva come è un'ottica che hanno anche per esempio in Gran Bretagna, perché sostengono ancora la monarchia, che ci sia qualcuno che non diventa premier così per caso, ma che sia formato il re fin da quando è giovane, fin da quando è principe, educato, formato, forgiato per esercitare questa responsabilità. Quindi quello che lui sosteneva era appunto il principio monarchico rispetto al principio delle repubbliche, dove appunto, lo sappiamo e lo vediamo, possono arrivare ai vertici dello Stato anche
personaggi, come dire, dalla improbabile autorevolezza, no? Mentre diciamo che l'altro aspetto che guidò il suo impegno civile, mai partitico però, quindi mai, fu quello di promuovere lo spirito libertario. Io credo che anche i libertari di oggi debbano guardare a Guareschi, chi veramente ha a cuore la libertà, perché a Guareschi sembrava qualcosa veramente di inammissibile che uno non pensasse con la propria testa. Uno dei suoi slogan più usati era: non portate il cervello all'ammasso, non lasciatevi pensare dall'opinione pubblica, dal pensiero dominante, eccetera, eccetera, pensate con la vostra testa. Appunto, lui dei comunisti detestava questo aspetto, il fatto che prendessero ordine e basta. La terza narice con cui scriveva il Trinariciuto, perché visto che non utilizzava una materia cerebrale, questa poteva anche tranquillamente defluire attraverso appunto la famosa terza narice. Ma lui stesso disse che c'erano tre nariciuti non solo di sinistra, ma anche di centro, di destra, eccetera. Cioè chi non usa la propria testa, chi non usa la propria coscienza, chi si fa pensare dagli altri. Diceva anche un'altra battuta famosa, era: agli italiani piace alzarsi al mattino ed essere pensati, cioè si risparmia la fatica di pensare, si fanno pensare da altri, appunto. E questo vale oggi più che mai, questo fa anche di Guareschi un autore assolutamente attuale. Quindi oggi vediamo che oltretutto con i mezzi che ci sono a disposizione, i social, eccetera, c'è un pensiero unico, un pensiero omologato. Ecco, Guareschi veramente deve essere considerato quasi il patrono di coloro che non vogliono omologarsi, che vogliono pensare con la propria testa, che vogliono esercitare, diciamo così, un pensiero critico. Quindi Giovannino davvero, come dicevo prima, per i racconti, per le storie, maestro di umanità, e per tutto quello che riguardava invece il suo impegno giornalistico, davvero maestro di libertà. Grazie Paolo, è bello sempre ritornare, specie ai primi di maggio, proprio in questa grande festa di primavera, diciamo sulle pagine, sul pensiero, sugli spunti che ci offre un uomo di questo genere. Io mi rivolgo specialmente in questi minuti, mi sono rivolto idealmente ai giovani, ripeto, che non solo non possono aver vissuto quella temperie in cui è immerso Giovannino, ma non possono più godere, proprio perché manca quel motore, diremmo volgarmente pubblicitario, stupidamente pubblicitario, che invece viene garantito ad altri settori. Riprendere in mano, entrare in una libreria e chiedere datevi qualcosa di Guareschi è il dono più bello che secondo me un ragazzo, una ragazza di oggi può fare all'umanità intera. No? Non sei d'accordo, Paolo? Certo, sicuramente, e grazie davvero Andrea per aver voluto questa trasmissione, aver voluto rendere questo omaggio a Guareschi e soprattutto aver riproposto ancora una volta questo grande, straordinario scrittore. Grazie ancora, a risentirci Paolo. A presto, ecco. Grazie, un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà, un abbraccio. Perfetto, noi andiamo avanti e come vi avevo preannunciato, grande tristezza, grande dolore per Milano, per il mondo padano e per il mondo italiano nella sua interezza, per la scomparsa di Anna Goel. Anna Goel è morta a 91 anni circa, risiedeva a Milano assieme al suo marito, compagno di sempre, Roberto Barelli, che tutti sanno essere appunto la più alta voce attuale vivente di milanesità. Subito ovviamente
a maggior ragione se ci sta ascoltando. In ogni caso davvero un abbraccio di condoglianze e di dolore. Anna Goel è stata una donna di un talento unico nel suo genere, ha recitato i classici greci dal punto di vista del tragico vero teatrale, ha recitato Pirandello, tantissimi altri del nord Europa e del mondo anglosassone, come autori naturalmente, perché è stata dentro il teatro, ha vissuto il teatro negli anni d'oro, in cui ancora il teatro aveva così una forma dilatata di comunicazione e di significatività. E però ha fatto anche poi del teatro in lingua milanese assieme a Roberto, è stata poi protagonista anche per un certo periodo in televisione e al cinema. Anna Goel ha contrassegnato la stagione più forte del teatro italiano, che è stato conosciuto anche in tutta Europa per la forza espressiva, per esempio appunto sua nelle parti femminili, che andava vie più diciamo recitando e impersonando. Questa scomparsa ci lascia orfani di uno squarcio di vita e di società che ha avuto un peso enorme e che ha contato per tutti quelli che ancora hanno creduto fino all'ultimo in certi valori, in certi principi, che certamente il teatro nonostante tutto riesce ancora oggi a rappresentare. Io spero davvero che Roberto, che in questo momento ovviamente è distrutto, realmente distrutto, possa riaversi e partecipare poi in una grande intervista alla radio presto, appunto, nel raccontarci tutto quello che egli ha vissuto assieme ad Anna Goel e a questo mondo unico nel suo genere, che è un po' il cuore profondo anche della cultura ambrosiana, certamente, non solo, ma per un naturale dialogo della cultura ambrosiana stessa con il resto di tutte le altre culture. Mai Milano si è chiusa in se stesso in senso esclusivo, sempre ha dialogato con il resto del mondo, anche se devo dire onestamente ha dato più sangue di quello che ha ricevuto, ma questa non vuole essere un'opinione faziosa, e questo è chiaro, vero? Quindi nel ricordare questa figura, tra l'altro deceduta anche in maniera un po' imprevista e improvvisa, ma il pensiero va certamente alla scia di talento, di classe, di buona volontà e di entusiasmo per quel modo di essere e di recitare nel senso migliore, appunto, che ci è stato donato in nome sempre di questa grande cultura che ha caratterizzato il personaggio di cui oggi abbiamo parlato. Sono 40 anni dall'uscita di 2 libri di cui voglio parlare oggi, che sono, a proposito di Lombardia e di Milano, Andrea Maietti, Storie di Lombardia, tra memoria e speranza. Ai primi di maggio proprio del 1986 usciva questo libro. Chi è Andrea Maietti? Ma in realtà è una delle penne più note del mondo lodigiano, che ha scritto tantissimo sui giornali, ma anche tanti libri che sono significativi. Storie di Lombardia, tra memoria e speranza, con le fotografie di Valerio Sartorio, che è stato un fotografo eccezionale, va detto subito, proprio per la capacità di raffigurare mondi e contesti che allora, in qualche modo, siamo negli anni '80, apparivano in qualche modo ancora vivi, del mondo rurale, anziché dei paesi, dei borghi, non solo del Lodigiano, ma di tutta la bassa lombarda. Storie di Lombardia è anche per la capacità del Maietti di raccontare quello che veramente accadeva nei campi
o nei piccoli paesi negli anni 60, 70, ancora i primi anni 80. Storie di personaggi soprattutto, perché la Lombardia è stata fatta dalle persone. La Lombardia non è una regione che è stata fatta soltanto prevalentemente da chi l'ha comandata, ordinata, è stata fatta dalla gente comune. Questo non è facile capire, proprio perché la Lombardia è sempre stata considerata una terra votata all'economia e al profitto, ma tutto questo non appartiene a quella memoria, a quella speranza che tanto è stata sottolineata in questo libro, ripeto, della Silvana Editoriale, che è quasi è esaurito da tempo, ma cercherete ovviamente nelle biblioteche per avere modo di riuscire ad abbordare questo modo di narrare realistico e fotografico al tempo stesso, del Maietti e del Sartorio. L'altro libro è Spagna, 75 anni di protagonisti nell'arte, usciva anch'esso nell'86, devo dire anno prolifico. Io ero giovane, ma certamente mi accorgevo di tutto quello che stava uscendo ancora per quella capacità del mondo librario editoriale di raccontare la vita reale. La vita reale che poi è anche vita trasfigurata nell'arte, e questo libro è dedicato alla Spagna delle Electa Edizioni. L'Electa è sempre stata una casa editrice che ha preferito l'esclusività dell'arte, della grande arte, scultura, pittura, eccetera, per raccontare il mondo, e sia nelle pagine di pura scrittura, sia nell'apparato fotografico che riporta appunto le maggiori opere della Spagna novecentesca. Noi qui abbiamo un'immagine abbastanza corposa, sostanziosa di quella che è stata la Spagna, cioè un mondo trovo personalmente radicalmente diverso da quello italiano, per tantissimi motivi, sia nel bene che nel male. Ma nel mondo artistico e creativo la Spagna è stata soprattutto la terra in cui alcune grandi correnti, penso all'iperrealismo, al surrealismo e soprattutto nella scultura alla ricomposizione figurativa a sfondo land art, sia stata veramente la padrona d'Europa. Quando ogni volta che si va in Spagna noi abbiamo l'immagine di una monumentalità vivente. L'Italia è come se fosse più legata a un passato statico, enorme, grandioso, ma statico. La Spagna riesce sempre a far muovere quello che sembra immobile, per una naturale capacità che è tipica proprio della mentalità spagnola, del movimento, no? Come diceva un famoso allenatore, movimento, ecco, è nell'animo spagnolo tutto questo, molto più che nell'animo italiano, tendenzialmente rattrappito in anguste posizioni di conservazione e di pigrizia. Lo spagnolo è portato all'arte nella misura un po' come appunto quelli che hanno scritto i più grandi capolavori letterari come Cervantes e il Don Chisciotte erano nomadi nell'animo, ma nomadi non nel senso anarchico, ma nel senso di rappresentarsi quello che qualcuno ha chiamato la disarmonia prestabilita. In Italia a questo livello forse è stato soltanto Carlo Emilio Gadda, non a caso lombardo. Comunque ricordo il libro, anche qui per chi volesse abordarlo in biblioteca, Electa Edizioni, Spagna, 75 anni di protagonisti nell'arte. È un libro che permette la ricognizione di tutto quello che è uscito nel secolo scorso, soprattutto fra gli anni 20 e gli anni 80, anche a livello paesaggistico. Pensate soltanto un attimo ancora, per favore, al paesaggio della Spagna, com'è diverso dal paesaggio italiano. Tanto il paesaggio italiano è verde e mutevole, e invece il paesaggio spagnolo è arido e apparentemente ripetitivo. Ma è proprio qui il punto, come si armonizza questo discorso col movimento. Il movimento nasce in una dimensione di terre aperte e sconfinate, che danno subito, che viene offerta subito all'occhio dal contesto spagnolo.
laddove invece un maggior numero di montagne e di ostacoli si presentano in Italia in forma quasi proibitiva. Ma tutto questo ha poi favorito certamente anche e soprattutto in Spagna un'osmosi fra i vari popoli della penisola, al di là dei contenziosi che, come sappiamo tutti, ci sono e che sono dimostrati in questo libro, perché laddove si parla di arte catalana o di arte andalusa si sottolinea egregiamente, grazie agli autori, vari autori di questo testo, ripeto, Spagna dell'Electa, uscito 40 anni fa, si sottolinea quanto appunto la differenza fra i vari mondi si sublimi in una sorta di sconfinato e infinito eterno, che è tipico proprio anche della religiosità spagnola, naturalmente. C'è chi sostiene addirittura che la Spagna sia un pezzo di America per quell'antico unico continente che c'era, che si è poi diviso, creando appunto Ovest l'America, Est la Spagna, quindi ci siano ancora oggi delle prospettive paesaggistiche, geologiche, oculistiche, oso dire, di tipo americano. Questo ci avvicina proprio a una dimensione che fortifica la Spagna, ma la rende degna certamente di tantissimi eroi, i picari. Chi erano i picari? I picari erano quelli, no, che andavano in giro, come vi dicevo prima, città per città, e che meraviglia le città spagnole, e andavano a scoprire che cosa potesse veramente regalare quella città al posto di un'altra. Movimento, mai fermarsi, mai stare fermi in una sola posizione e una sola dimensione. Abbiamo ancora molto da imparare da questo punto di vista, anche se poi la politica ci racconta, certo, come sempre, di cattivi maestri che riescono a imporsi, e vedasi il caso di Pedro Sánchez oggi, sulla base appunto di ideologie o ideografie che non sembrano tramontare nonostante tutto. Del resto, a proposito di tramonto, la terra spagnola è sempre stata una terra che ha vissuto la giornata in maniera diversa, sia come orari, nel risveglio, nei pasti, eccetera, eccetera, proprio perché è posizionata molto più a ovest dell'Italia stessa, e questa cosa non si può assolutamente dimenticare. Quindi vi ho parlato dei due libri, Spagna dell'Electa e Storie di Lombardia, appunto, di Andrea Maietti. Ecco, non confondiamo questo libro con un altro libro proprio di Roberto Marelli, che anch'esso ha un titolo simile, Storie di Lombardia, legato alla trasmissione che lui faceva in una emittente, in una televisione lombarda, appunto, che purtroppo non c'è più. Ma anche poi di questo parleremo poi quando proprio riaccosteremo, dopo questi tremendi, bruttissimi giorni che sta vivendo, appunto, la monumentalità di questo personaggio, appunto, che è Roberto, sopravvissuto alla sua dolce metà e teso così ancora a raccontarci delle cose nuove e interessanti sulla Lombardia, su Milano e su quant'altro. Volevo chiudere la giornata di oggi, siccome qualcuno mi ha scritto: ma esisteva una festa romana, mi ha chiesto in una mail, ma esisteva una festa romana che fosse corrispondente al 1° maggio? Sì, così come esisteva Robigallia per il 25 aprile, pensate un po', non è una invenzione mia, ve lo assicuro, è la pura verità, a testimonianza che noi dovremmo ragionare un po' su queste feste del 25 aprile e del 1° maggio, non c'è nessun astio, nessuna cattiveria verso nessuno, sia chiaro, però Floraglia era la festa del 1° maggio, quindi Robigallia la festa del 25 aprile per l'antica Italia, e per l'antica Italia era la festa del 1° maggio Floraglia, appunto dedicata ai fiori, come si evince, Floraglia, la festa dei fiori, la festa delle piante, la festa degli alberi, che poi è stata ripresa, come vi dicevo nell'ultima trasmissione del lunedì,
proprio dalla festa di Calendimaggio. Calendimaggio è in intitolazione moderna il Calendimaggio, cioè quello che apre maggio, il calendario di maggio, attraverso 1000 modi, ma soprattutto feste che proprio sono dedicate agli alberi e alla vegetazione, che sono le feste eredi di questo mondo. Per cui un grande concerto in Piazza San Giovanni a Roma, io non ho niente con questo grande concerto, non mi sono piaciute alcune battute, alcune frasi che ho sentito all'interno del concerto a sfondo politico, ma lasciamo perdere, non è questo il punto. Non dimentichiamoci che queste feste che noi stiamo celebrando, quella anche per il 1° maggio, in realtà non sono altre che manifestazioni moderne ed attuali di antiche feste che c'erano già 2000 e rotti anni fa. Per cui nessuno si vanti di niente, nessuno pensi di aver scoperto chissà che cosa. Si tratta di riedizioni adeguate al gusto contemporaneo, appunto, di quella volontà di vivere che sicuramente è in fondo al nostro cuore, sia come compartecipanti della realtà italiana, italofona, sia come cittadini del mondo. Un grande abbraccio a tutti, Venezia risorga, risorga Venezia per sempre, a risentirci. Avete ascoltato